Pier della Vigna lo conosci dall'Inferno. Nel 13° canto dell'Inferno, il suicida Pier della Vigna si presenta a Dante sotto forma di sterpi, di pianta arida, nella selva dei suicidi. Già prima di Dante la figura avvolta nella leggenda, proposta come esempio di fortuna, sorte, cioè perché nato povero, diciamo, diventò consigliere dell'imperatore Federico II e poi, insomma, come ben sappiamo appunto da Dante, a causa dell'invidia, cadde in disgrazia fino ad essere imprigionato in Toscana, a morire in cella spaccandosi la testa. Appartiene alla scuola siciliana, ma è campano, lo si capisce da alcuni aspetti, insomma, lessicali. Canzone di Endecassire Bessettenari, Amando con fincore, è fatta a distanze capfinidas, quindi con delle parole che si trovano sia nel verso finale di una stanza, sia nel verso iniziale della stanza successiva. Ci sono svariate raffinatezze formali come la rima equivoca, fera fera, verso 34-35, c'è la morte fera che non guardi cui fera. La morte rima equivoca, perché la morte fera è la morte feroce, che non guarda cui fera, che non guarda chi ferisce. Cioè la stessa parola fera ha due significati, feroce e ferisce. È come pesca, non so, sì, il frutto è la pesca, non so, anche se lì c'è un cambiamento, diciamo, vocalico. È un planctus per la morte della donna amata, amando con fincore e con speranza. Quindi un lamento perché la donna è morta. Qua ci viene in mente Laura, Petrarca. Vedremo quante poesie che farà Petrarca, Anche lo stesso Dante, Su Beatrice, quando muore Beatrice, 1290. Comunque sappiamo che Pier della Vigna era appunto un cancelliere, chiamiamolo così, quindi esperto soprattutto nello scrivere lettere in prosa latina, ovviamente, e difatti sarà poi un punto di riferimento per l'epistolografia seguente. Però questa canzone testimonia anche, insomma, tutto l'entourage, tutta la corte di Federico II era una corte di amanti della poesia, e quindi tutti quanti, compreso lo stesso Federico II, ti ricordi, no? Scrivono poesia. Amando con fincore e con speranza, di grande gio fidanza, donòmi amor più che io non meritai, che mi innalzao coralmente da manza, della cui rimembranza lo mio coraggio non diparto mai. Va bene, cominciamo con Fronte, si chiama così, la prima parte della canzone. Questi primi sei versi sono la fronte, mentre gli altri sei sono la sirma. Amando con fincore e con speranza, con cuore buono e con speranza, di grande gio fidanza, affidamento di grande gioia, amore mi ha donato più di quanto io ho meritato, che mi innalzao coralmente da manza, lui mi ha innalzato completamente, mi ha sublimato autenticamente da manza, grazie all'amore, grazie alla donna che io amavo e che mi amava, dalla cui rimembranza non mio coraggio non diparto mai, dal cui ricordo io non allontano mai il mio cuore. Dal cui ricordo io non allontano mai il mio cuore. Questa volta coraggio non vuol dire coraggio, assolutamente, vuol dire cuore. È un gallicismo, proviene dalla francese, cor cordis, diciamo, latina. E non poria partire per tutto il mio volere, si meste sua figura al cuore impressa. Quindi il mio cuore non si può mai separare da lei, continuo a pensare a lei, per tutto il mio volere, con tutta quanta la mia volontà. Si meste sua figura al cuore impressa,
ancora mi sia partente. Mi è tanto impressa nel mio cuore la sua figura, l'immagine della mia donna, che io non posso separarmi da lei, continuo a pensare sempre a lei. Ancora mi sia partente, quindi vuol dire anche se è stata separata da me corporalmente, fisicamente, perché è morta. Infatti dice: ancora mi sia partente da lei corporalmente la morte amara, crudele ed ingressa. Anche se la morte, che è amara, crudele e malvagia, dura, provenzalismo, ingressa, anche se insomma la morte mi ha separato da lei, io non mi sento spiritualmente separato da lei, sento sempre legato a lei. Anche se corporalmente sono separato, spiritualmente sono ancora legato a lei. La morte meste amara, morte amara, dicevamo coblas capfinidas, morte amara, la morte meste amara, la morte mi è amara, che l'amore mutommi in amarore. La morte per me è crudele, è stata tristissima, crudele, perché mi ha mutato l'amore in amarore. C'è un gioco di parole, mi ha trasformato il mio amore, quindi la gioia insomma che provavo per la mia donna, in amarezza. Il suffisso provenzale amarore è preferito ad amarezza per motivi di rima sicuramente, ma anche per fare quel gioco di parola tra amore e amarore di cui ti parlavo prima. Crudele, che punio senza pensare. È stata crudele la morte, perché mi ha punito senza pensare la sublimata stella dell'albore, senza colpa a tutt'ore, per cui servire mi credea salvare. È stata crudele perché ha punito, senza preoccuparsene, ha punito la sublimata stella dell'arbore, ha punito una stella dell'alba. La stella dell'alba, la stella Diana, era Venere, insomma, Lucifero, e rappresentava la bellezza. Senza colpa tuttora, anche se lei non aveva colpa, la morte l'ha punita. Per cui servire mi credea la stella del mattino. La stella del mattino sarebbe Venere, pianeta Venere che compare nel cielo poco prima dell'alba. Lo ritroverai anche in Dante, è chiamato anche Lucifero. Per l'etimologia, Lucifero infatti vuol dire che porta la luce. L'ultima stella, che poi il pianeta Venere, è quella che porta la luce, cioè che preannuncia la luce dell'alba. Fer, Lucifero, che porta la luce. La morte ha colpito la mia donna, che metaforicamente è accostata alla stella del mattino. Per cui servire mi credea salvare, servendo la quale donna, ero sicuro di salvarmi. Ingressami la morte, la morte mi è malvagia, per affrettuosa sorte. Perché la morte mi è così malvagia? Malvagia per l'affrettata sorte, il destino si è affrettato, nel senso il suo destino, il destino della mia donna si è affrettato, lei è morta prima del tempo, non aspettando la fine naturale, in cui natura mise tutta a misura. Quindi senza aspettare la fine naturale di quella donna, in cui la natura ha messo tutto quanto il suo equilibrio, il suo ordine, fuorché termini di morte corporale, tranne che la data della sua morte. La natura è riuscita a infondere in questa donna tutto quanto di buono, di ordinato, di prezioso, di armonioso c'è, tranne la data della sua morte, che è stata troppo prematura. Per tal termino, termino, ti ricordi da Coblas, eh? Mi compiango e doglio, io mi compiango, cioè mi rattristo tantissimo per il termine della sua vita, per la fine della sua vita. Perdo gioia, mi svoglio, perdo volontà, quando sua contezza mi rimembra. Nel momento in cui io mi ricordo, mi rimembro della sua contezza, quindi mi ricordo della sua leggiadria, di quella che io amare e servire soglio, di quella donna che io ero solito, solevo amare e servire. Di ciò vivere non voglio, quindi vuol dire per questo motivo io non voglio vivere più, voglio morire in questo momento, ma di partire l'alma dalle membra, vorrei che si separasse l'anima dal corpo, cioè vorrei morire,
e faria ciò che io dico, se non che ero nemico che mi ha tolta Madonna plagieria. Quindi io mi toglierei la vita, io mi suiciderei. È singolare che dica questa cosa Pier della Vigna, che poi si è suicidato davvero, però per motivi completamente diversi, per motivi politici, non amorosi. E io farei ciò che dico, se non fosse che al mio nemico piacerebbe proprio che io facessi questo. Non voglio compiacere il mio nemico, non voglio compiacere il mio nemico, la mia nemica morte, e quindi non mi tolgo la vita, però lo farei, insomma. Cioè la morte fera, già spiegato che la morte fera vuol dire la morte feroce, la morte crudele, che non guarda cui fera, che non guarda chi ferisce, cioè non guarda, la morte cieca. Cioè io mi toglierei la vita se non piacerebbe, plagieria, piacerebbe al mio nemico, cioè la morte feroce, che non guarda chi ferisce, per lei può dire a uccidere e io moriria. Per poterla uccidere, per poter uccidere la morte, io morirò per poter uccidere lei. Io morirò per poter uccidere la morte. Non la posso uccidere, ma non la posso uccidere, né vengiamento prendere al mio talento. Non posso prendere vendetta al mio talento, secondo il mio gusto, secondo quello che voglio. Cioè, io vorrei uccidere la morte per quello che ha fatto, perché ha tolto di mezzo la mia donna. Ma non lo posso fare. Ricordati che a uccidere è la coblas, eh? È un provenzalismo a uccidere, posto di uccidere. Non lo posso uccidere. Non posso prendere vendetta secondo il mio desiderio, più che darmi conforto e buona voglia. Non la posso uccidere. Altro che darmi conforto e buona voglia. L'unica vendetta che posso dare è quella di confortarmi, di stare meglio, di stare di buon umore. Questa è l'unica vendetta, perché lei, la morte, si compiace del mio dolore, e se io invece sto meglio le do un dispiacere. E ancor non mi sia a piacimento nessun confortamento, tanto conforto ch'io vivo in doglia. Anche se nessun conforto ci sia a mio piacere, intanto mi conforto del fatto che io vivo, pur essendo nel dolore. La morte vuole far morire tutti, e io l'unica consolazione che ho è che per il momento sono vivo. Anche se sono nel dolore, la morte per il momento non mi ha in suo potere. Dunque, vivendo io, vengio del danno mio. Quindi io, continuando a vivere, mi vendico del mio danno, servendo a morca, morte fa guerra. L'unico modo che io ho per vendicarmi della morte e di continuare a vivere, perché se continuo a vivere sono servo d'amore, e l'amore è in guerra con la morte, e a lui serviraggio mentre che io viveraggio, che io continuerò a servire amore fin tanto che io vivrò. In suo domin rimembranza mi serra, il ricordo mi prende nel suo dominio, il ricordo della donna mi fa stare sotto il potere dell'amore. Rimembranza mi serra in suo dominio, cioè il ricordo mi tiene nel suo potere, onde ver lui mi inchino, per cui io mi inchino verso di lui, gli rendo omaggio, merzè chiamando a amore che mi vaglia, chiedendo una ricompensa all'amore che mi aiuti a vivere, che mi aiuti a sopportare il dolore. Mercè vuol dire premio, ricompensa, mercedes. Vaglia mio amore, per cui non rifino, ma senza spene affino, che a lui servendo già me la travaglia. Quindi mi valga amore, cioè mi aiuti amore, è il chiasmo, no? Amore che mi vaglia, vaglia mio amore. Un'evidente profusione di figure retoriche. Mi aiuti l'amore, per il quale cesso di amare, di operare, ma senza spene affino. Ma io mi affino nel senso di mi purifico senza speranza, ma di cui mi sovene non vuoi che men per morte mi sovegna, ma senza spene affino che a lui servendo già me la travaglia. L'amore mi aiuti, per cui non smetto mai di amare, ma senza spene affino, ma io mi purifico senza speranza che a lui servendo già me la travaglia, che servendo a lui il travaglio, il dolore mi è gioia,
Senza speranza mi purifico, perché servendo lui Gio me la travaglia. Allora, io mi purifico, perché servendo lui, servendo l'amore, il mio dolore, il dolore della morte della mia donna, diventa una gioia, perché mi permette di purificarmi. È una specie di contraddizione, di paradosso. Nello stesso momento lui soffre perché pensa alla donna che è morta, cioè, ma nello stesso tempo però si purifica. Donimi alcuna spene, mi dona qualche speranza, ma di cui mi sovvene non vuoi che men per morte mi sovenga. Mi dona qualche speranza, ma l'aiuto che mi dà adesso, penso, non vorrei che mi aiutasse di meno nel momento della morte, di quella in cui furono messe fuori tutte le bellezze. Non vorrei che mi aiutasse di meno l'amore a causa della morte di quella in cui furono messe e poste tutte quante le bellezze. Cioè, l'amore mi aiuta, mi dona qualche speranza, mi aiuta, ma io non voglio che lui, l'amore, mi aiuti di meno a causa della morte di quella in cui furono poste tutte quante le bellezze, senza la quale amore in me non regna, senza la quale donna amore non regna più su di me. Ti interessano file di questo genere? Allora vieni su www.gaudio.org e iscriviti alla newsletter A Scuola con Gaudio all'indirizzo www.gaudio.org/news.